Questo ragazzo, Dario Calderone, è arrivato dal sud e ha detto io ho fatto un pezzo sulla 500, fra l'altro questo pezzo sulla 500 è diventato un po' un... infatti lui è fuori gara perché c'è il limite, Fiat Music, un pezzo sulla 500 mi sembra... allora questo pezzo è diventato l'inno di tutti i raduni sta diventando accordi popolo diciamo perché il pezzo piace e infatti ringrazio sia i cinquini che manifestano questo affetto nei miei confronti e il 500 Club Italia che mi ha pubblicato e spero che questa canzone faccia conoscere le altre 49 perché io ne ho scritte tante Perché Dario ha una missione, scrive le canzoni per il suo papà, credo, giusto? Allora, Dario Calderone, noi che giriamo in 500 Grazie Grazie Vettura ad altri tempi, non se ne fanno più Pogoglia nazionale di un'Italia che fu Icone in tutto il mondo nel made in Italy Fu nel 57, boom, parti così Lei minima è perfetta per l'italiano medio Come ha già cantato per quello vero Lei fu il cambiamento, nuovo rinascimento Se sono al suo volante io rivivo quel momento E vado qua, vado di là In 500 giro tutta la città Entriamo ovunque come il vento Noi siamo quelli che giriamo in 500 Vado di qua, vado di là Siamo in sfilata e giro tutte le città Entriamo ovunque come il vento Noi siamo quelli che giriamo in 500 Vettura ad altri tempi, della dolce vita L'Italia che cresceva e la guerra era finita Forti e speranzosi, uniti nel tricolore Unici nel mondo, specie in quello del motore Con lei la libertà si mise in movimento Ci metti qualche litro e di chilometri ne fai cento Lei fu e ancora è vero ingegno italiano Noi siamo nel futuro ma veniamo da lontano E vado qua, vado di là In 500 giro tutta la città Entriamo ovunque come il vento Noi siamo quelli che giriamo in 500 Vado di qua, vado di là Siamo in sfilata e giro tutte le città Entriamo ovunque come il vento Noi siamo quelli che giriamo in 500 Noi siamo quelli dell'amata 500 Siamo in milioni ma pensiamo 500 Grazie mille Dario Calderone, grazie Grazie per questo slogan È bello perché la canteranno tutti È molto carina perché solitamente È deliziosa, è un'idea geniale Sai io vengo da... Sono stato ultimamente a Washington Perché ho una figlia che abita lì E ho due nipoti lì E devo dire che negli Stati Uniti La 500 sta facendo un grande successo Per cui è simbolo dell'Italia che è cambiata Che è rinata E che sta andando... bello Idea geniale Mi permetti di dire solo una cosa Io sto suonando grazie a mio padre Perché mio padre mi ha dato la via Io non è che suono per lui Mio padre mi ha scritto alla corrida dopo che è morto Mi è arrivata la lettera dopo E allora io ho promesso a mio padre Che sei diventato un cantatore Sto facendo tutto da solo Quindi io suono per mio padre Se sono qua è grazie a mio padre Che mi ha dato una via Grazie Dario Calderone Grazie Dario